il loro ingresso in campo. La squadra di casa, l'Arconatese, classica divisa bianca, mentre per il Sestri Levante divisa rosso-blu. Poi ci sarà anche il solito fischia, il direttore di gara comincia. Marquez si allarga, Buso riceve, buona posizione per il numero 10 che va alla conclusione. Buso non glielo permette, poi sbaglia clamorosamente Alio, prova il tiro da centrocampo selvaggio, il pallone che passa alle spalle di Gentile che strattona il giocatore del Sestri Levante. Si prende anche l'ammonizione, secondo giallo della partita per il capitano dell'Arconatese. A mio avviso la trattenuta, servito dopo un rimpallo da Marquez, prende velocità Buso, sfida Bianchi, entra in area di rigore, la porta sul mancino, cross basso, arriva in scivolata Marian, rientra sul destro, Gentile cerca ancora l'1-2, Vecchierelli in posizione regolare, cerca uno strano tiro cross, pallone che si giovane, ma è altrettanto bravo Cavalli a chiudere la linea di passaggio. Qui arriva la strattonata proprio del numero 2 ai danni di Pastore, non ha... Parte Pastore con il destro, pallone alto e centrale, non ci può arrivare Salvalaggio, esultanza forse un po' polemica quella di Pastore, ma sta di fatto che l'Arconatese si riporta in partita al terzo minuto. Cavalli, centralmente selvatico, zona tiro, prova il mancino, beffa, Mirko Alio con questo sinistro, dalla distanza, doppietta per il numero 6 che viene ad esultare festeggiando con qualcuno in tribuna. Seconda doppietta per Ferretti, anticipato da Veroni, pallone che rimane a disposizione di Buso, allarga su Sakai che entra in area di rigore, Marianelli col destro trova il gol del 3-1 Sestri Levante con il passaggio di Sakai che trova libero, smarcato in area di rigore, Marianelli che con il destro deve solo appoggiare in porta per il 3-1 del Sestri Levante. Il cross teso di testa, va a schiacciare Veroni. Vediamo adesso Santonocito, parte con il mancino, anche questa volta forte e centrale l'Arconatese. Bene dall'intervento di Ferretti, poi Sakai libera, triplice fischio, finisce.